Scene popolari di una Catania del primo Novecento amorosamente ripresa sui documenti d'epoca nella regia accorta di Turi Giordano. È la storia delle miserie di tempi difficili in cui il protagonista, Tuccio Musumeci, condensa i tratti nel don Procopio Impallecchieri, eroe comico dell'inventiva e conoscitore profondo delle ragioni della vita. Si ride per le gag irresistibili in cui Guiaiello e Mico Magistro, con la loro assoluta padronanza scenica, disegnano caratteri buffi, spingono la satira fino al paradosso. Tutta la numerocompagnia è perfettamente affiatata nel disegnare scene e scenette dei Civitoti. I raccordi sentimentali sono sottolineati dalla colonna sonora di Matteo Musumeci, il compositore di fama internazionale che è figlio di Tuccio. Ieri sera il pubblico della prima ha applaudito anche a scena aperta tutti gli artisti. Repliche fino al 10 novembre ed è veramente uno spettacolo da non mancare per chi ha la Sicilia nel cuore.